60 per cento win rate è basso è però per uno che Da ma che c'è in più di merda è ma che cazzo è Peggio di bene no Poi che abilità ha questo c'è O è rustico o alessio O magari si vanno a giocare Io non so neanche come funziona mi sforza Ma che giocare cazzo sdavaiava Ma noi siamo fuggita io lo voglio ingaggiare Vado dritto fuori farà il 3 Facciamo il rampino di merda Tanto questo qua Che guardate se No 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 Ho usato tutto No E lui ha fesciato per stilarmi la kill I wasn't looking Dai Dai Avevo usato anche il igniter Era morto Bro A paradis al pc No Overwatch dei poveri No Ma no Cazzo Questa non è una strage ragazzi Questa è una strage Porca di quella puttana Il morale è una strage Perché adesso sono due minuti senza il knight Dio Madonna Ma stila questa no Fammi prendere a like di questo Bello Non sei niente di simpatico ragazzi In questo tipo di partita Io mi becco non solo action Ma io anche non so neanche cosa fa A momenti eh Cioè so circa che fa Se io non mi ricordo di un champion Che disengage Cioè tutti sti danni Prima di conoscere action La merda Fotto il gromp La cittura a farmare Fotto il gromp E vaffanculo Cioè Zed e te attacchia il cazzo Vado da questo Quello vado da qui Ok Che ne è bot Che ne è bot Lo possiamo Ci facciamo fiondare Ovviamente la nostra ulti È completamente inutile A cospetto della sua Anzi a cospetto del suo rampino Che a differenza del rampino di merda di Camille Questo è un rampino che fa danno Cos'è un corretto Che adesso non mi diceva come fa essere Allora Allora Cos'ho realizzato Cazzi miei L'ho organizzato sì Questa quanto magica e sta a 40 Non mi rispetto Io non credo che abbia Sempre Questa Penso che ci abbia anche Determinato tipo di condamno Mentre questi qua Ah perché Il mio lo spero Ora lui mi metterà l'uno Ma invece no E vedete che a un certo punto Quando lui ha usato la ulti Ho detto Ecco che adesso mi trapassi i minion E ho usato la bu Se io lì ero Ero potuto Qua facciamo questo qua Non fa mai male Andiamo va Quanto c'ha il 6 Z no Z mi ha messo in una situazione Una rendita di merda No No, vai, fang, fang No, vai, fang Spero che non rientra in corsa facilmente Buono, buono Ci sono, eh No L'ho preso, no Dai, ma come cazzo l'ho missato Come cazzo l'ho missato, regala Era fermo, era visibile Che sia stanchezza Oh yeah, sia stanchezza Siamo arrivati Oh, io dico che siamo arrivati Siamo arrivati, eh Love, action Quando ti rio con Nico Vicenza support Mamma mia Tutti tempi quelli E ci organizziamo Ci organizziamo Ora cos'è, 2043 Eh, oggi no Famo Domani Domani o lunedì, dai No, domani un caso Domani cucino Faccio il granchio E quindi non ci sono una mattina Pomeriggio estremo Mentre Sono migliorato Ah, ecco che cazzo è Nico Vicenza Ah, ci gioco rambola, eh Ma Con la mia bim Ma a te, levati dai coglioni Dai, non ti salvi neanche se vuoi Vai 7 HP Ma comunque, cosa cazzo ti sei salvato Ma vai, affanculo, va Ma che cazzo è Mi sa, il granchio in salsa rosa No, ce la visco Eccolo Ma andiamo Perché? Dai, ti saluto a Mariani Ma avete vinto Non so, non ho detto Mi f***o a tutto Ah, sei esciuto infortunato Poi è slavaiato anche Ma lo schiena in chiudato Dimmi che f***o qua Ho fatto un tiro da 30 metri e 40 Perché se la non lo schiena fa Mi f***o Che f***o Piase Ma la cari oppure nei tuoi livelli Va bene, lo ha noto con immenso piacere che carri anche i miei livelli Fammi arrivare al mio livello Quindi, insomma, a raggiungere In realtà, è neanche il diamante Beh, ma molto un posto come Rambola Una volta minato quello io so Cazzo Cazzo Lei non mi conosce Lei non mi conosce Ma ne va ne va la pena No Infatti ho detto Ma poi perché stanno qua Che stanno prendendo la base Vengono topo a rompermi i coglioni Ma poi questo qua Si inizierà a stare in mezzo a tutta la mappa Mamma mia Io credo che chi gioca a Bane e Yi Deve banare l'anata Di base, troppo Ma io mi ask No Da qua Però fare No Però non fare nulla E' beccato perché Come il double killer Ma sembra questo scarto qua Un attimo fa Gadson Guarda Guarda, si piovente Via Cazzo duro Then Padre Guarda Gi 2008 E Gr Safety Twenty Toma Genial No E viene qua a stilare E viene qua a stilare Ma lasciamene una Lasciamene una Che se no offendo pure tua sorella Lasciamene una Porca di quella puttana Della puttana Maniglia Vedete sono family friendly Qua ogni volta Eh si è Lasciamene qua non per il coglione Si Passerà no Questi no Ando io Andiamo a dare il team Brutto Non ho Non ho la cosa Non ci crepa nessuno Perché non ho i danni Non ho Porca puttana Perché non ho No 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 Eccolo qua Lo shadow No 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 4 3 3 4 4 4 5 5 6 6 6 6 6 7 Ne hanno incontrato Ne hanno incontrato Si Occhio a G Ne 6 6 7 7 8 9 9 10 10 12 12 13 12 13 15 15 15 15 15 16 15 15 16 15 16 16 16 17 18 18 qua rimuovere i lumi per rosa bello che mai dai con sto cazzo ma what the fuck ma che cazzo ma stiamo usando tutti e cinque alti lose mi trovo di qua no via via tornell così abbiamo anche fammi levare sta merda bello entusiasmante da fare sto varon aspettiamo domani che cazzo non ti ha detto che abbiamo detto mille allora accenna accenzi sono a sentire un po' la difficoltà dei miei picchi muore è prossima la morte questa è Barna vabbè è rimasta eliminata se guardi? no